Il mio diletto è per me e io sono per lui. Per come è scritto, sembra che la sposa dica il mio diletto non si chiama più Lorenzo, ma si chiama per me. Quanta sete c'è dello sposo e la stessa cosa vale per la sposa. Io non mi chiamo più Camilla, mi chiamo per lui. Io, Lorenzo, accolgo te Camilla come mia sposa, nella salute e nella malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Lorenzo, accolgo. Io, Lorenzo.